Passa, Karma, K-Line Targa, non Karma No, cosa è che c'è Cioè, io ho letto Targa, mi ha messo la mia bocca Ha detto Karma Karma, Karma, che cazzo ditto Allora, abbiamo un problema Lato che non sta per usare un'acrobazia per un film Nonno Prenda l'auto Maronna, mi è stata ferma Fa' dei clip, dei clip Ah? Questo è da clip Che c***o Grazie